Bari, okay. Quando qualcuno ti chiama, tu devi rispondere così. Guarda, allora Tyler, chiamami. Drake. Sì. Capito? Brian, chiamami. Drake. Sì. Suki. Sì. Ah, lo sapevo, cazzo. Devi dire no. Avresti dovuto dire no. Fratello, l'altra volta mi ha dato il numero, cazzo. Sì, ti ho dato il numero. Questo periodo secondo me hai fatto troppi giri al cookies, ti sei preso troppe botte. Ma in realtà non ci sono mai andato. Guarda questo. Ma chi? Niam! Porca puttana! Cristo! Fermo. Raga, cagato addosso. Raga, ho strippato. Brutto. Dash! Mi sono svegliato in ospedale. Che cazzo vuol dire ti sei svegliato in ospedale? Non lo so. Ho aperto gli occhi in ospedale. Tutto bene? Aspetta che ho fatto un incidente. Bari, aspetta. Cristo, ci vengo anch'io in ospedale. Aspetta un attimo. Pronti? Partenza? Sei un coglione, sei. Luigi? Pronto? Luigi de Bamas, giusto? Sì, mi sente? Sì, la sento. Allora, innanzitutto buonasera. Un saluto molto strano, salve, sì, è caduta la linea. È tutto formale, più formale di te, guarda qua. Ok. Ah, prendi un attimo in braccio. Ciao papone, come stai? Da quanto tempo che non ci vediamo, papone? Scusate ragazzi, potete lasciarmi un attimo da solo con il bambino? Certo, sì, ragazzi. Certo. Ma in tutto c'è la mamma, vabbè. Come stai, papone? Sai che sei stato cattivo con me, vero? Ma tu cosa ci fai qui? È stato cattivo. Mi hai lasciato da solo con mamma. Ho capito, quella zoccola di merda, dov'è finita? Non lo so. Mi ha detto, vai a cercare quel cornuto di tuo padre. Bene. E sono venuto qua. Te l'avevo già detto di non venire qui. Te l'ho già detto una volta. L'avevo già detto anche con la stronza no, di tua madre. Sì, va bene. Ok, ok. Piccolino, non posso certo, fare certo. Niente. Sei piccolino, certo. Io te l'ho detto. Tu hai la sindrome di Benjamin Button. Sei un nano bagongo e non ho voglia di sentire niente di te. Hai capito? Ma non farmi scoppiare. Hai capito? Sì, ho capito. Ok. Ma dove mi stai lasciando, papà? Sei un troll. Vai a fare in culo. Hai capito? Non voglio i nani qui nel mio ufficio. Ma tu mi hai insegnato a fare in culo. Mi hai insegnato a sparare. Oh. A dormire, papà. A Cavender, fuces. A Cavender, papà. A Cavender. Che cazzo veloce sto nano. Zio Ciccio. Nasconditelo nell'armadio. Sei bravo, non come papà. No, io non ti voglio sparare a te. Non ti voglio sparare. Allora stai buono. Fermi. E niente. A Cavender, forza. No, aiuto, basta. Vaffanculo. Un indemoniato. Stavi dicendo? Niente, cioè o li facciamo cambiare idea, sennò non viene un evento di merda. E comunque sì, a sto punto invece di tre. Ma perché Tyler fa sempre casino con le macchine? Le stanno portando via la macchina? Sì, senza voler. Roberto, scusa. Vai tranquillo. Seguiteci. Oh, fermati, cazzo. Ma... Dove cazzo allora vai, Drake? Ha sbagliato. Allora, dimmi. Chiama tutti i tuoi amici. No, signore, non deve rompere i coglioni. Vaffanculo, Spirro, non mi rompere. Vai a fare in culo a controllare dentro il coso. Bravo, rientra nella macchina. Vai a fare in culo adesso, bravo. Chi cazzo è seduto nell'ufficio? Signore, mi scusi, le sembra normale sedersi in un'officina che non è la sua? Signore, sto parlando con lei. Non faccia lo stronzo. Ha capito? Vaffanculo. Non ci lasciare, per favore. Formaco!
Brian. Bravi che me lo dite. Fermo. Stai fermo. Oh sì, finalmente la revenge. Vai. No, mi pisciano addosso, raga. Ha già ragione. Oh sì, finalmente posso ottenere la mia vendetta. Finalmente. Franchino. Franchino, dobbiamo andare da un'altra parte, mi sa. Andiamo, Franchino. Pacific. Mi ha detto brutta scimmia, la mia scimmia. Lasciamoli qua, scappiamo. Va bene, c'è problema, qual è il problema? Come 5 fatture, signore? Ma che cazzo ci fai una panella qua fuori? No! Chi c'è in radio? Amico tuo. Oh, Bacco! What the fuck did he just say? Oh. No, è la Iena col cappello. No, è... si sa accorciare il muso. No. No, la Iena è diventato un Carlino col cappello. Però... allora, ancora, ma pure quello stronzo. Affanculo! No, no, la bomba, lascia la bomba, lascia la bomba. Stronzo. Prendi la bomba, aspetta. Comunque, Brian, abbiamo preso delle bende ieri con... dici con questa bombola? Porca troia! Bacco! Ciao, bella, come ma smetti di essere maleducato, figlio di puttana. Allora? Quanti saluti vuoi dare? Non lo so, guarda, l'ho gettato. Cazzo, bella, ma perché ti voglio troppo bene? Più forte di me, mi viene voglia di abbracciarti ogni volta che ti vedo. Cazzo, ci stai troppo dentro, fratello. Sei un cazzo di fratello, anche se non sei del ghetto come me, cazzo. È come se lo fossi, è come se ci conoscessimo dalla vita, bello. Perché che cazzo, questa è la maxi storia di come la mia vita è cambiata, scatenata, poi sconvolta in un minuto. Ma sono sicuro che anche la tua è scatenata. Poi è arrivato un tizio dal nulla che ti ha detto fatela Belair. Tu hai detto, no, che cazzo, non ci voglio andare, bello. Voglio andarci con il mio cazzo di amico Drake. Allora siamo andati insieme a Belair, tutti quanti insieme. Poi è arrivata Suki, ha detto, cazzo, lo Suki, ha detto, sì, lo so, che ora cazzo so, camelo. E che cazzo, siamo andati tutti insieme a Belair. Bro, con calma. Capovolta sotto sopra, immagino, no? Ma? Voi non avete visto niente. Ok. Aiuto. Non riesco a capire, ma la scimmia è quella lì o questa qua? Abbiamo uno staccio. Posso dire che era nell'aria. Faccia e vanno in giro con una maschera con il mio volto. No, ma era proprio diverso. Era proprio diverso. Okay. Scusi, non volevo. Volevo far sedere Brian, scusatemi. Signorina, siete alcolico o non alcolico? No, fate una cosa, sedetevi voi, mi siedo all'ultimo. No, prima le signore. Vada lungo. Boom. Suki, ma come cazzo guidi? Suki! No, raga, sono tartaruga. Suki, no! Ragazzi, è morta Suki. Vecchia di merda! Vecchia bastarda! Bastardo, se ti becca mio nipote ti fa vedere! Allora vado. Comunque 22. Pop Shock l'ho buttato via malamente. Sprecatissimo Pop Shock. Male. Ma non ci sono finestre. Su Dokken alla grande, boy. Ma porca madonna. Ah, è vero che ci avevi detto che c'era l'anniversario. Sì, io stanotte sono andato alle 3:18 alle 6:15. Ah, una merda schifosa onnipotente. Ah, quel bifolco. Fratello? Fratello? Cazzo, ma questo è fatto, amico! Amico!
Steve Madden. Cazzo, ma sei fatto Steve di mezzo, sei Steve Madden. Cazzo, bello, ma sei tu, fratello. Sei cazzo, dammi il qualut. Steve. Cazzo, tu sei Steve. Cazzo, però allora ti voglio sempre così, cazzo. Sì, cazzo, bello. Comprate dei vestiti, cazzo. Cazzo, no, bello, se mi trovano il qualut, sono fottuto. Allora, bello, ce l'ho. Allora, tu sei un venditore di scarpe della marca... Steve. Sì, ci sto, ci fotto, cazzo. Esatto, Ma quelle statue sulle vetrine sono normali? Sì, no, ok, verissimo. Cazzo, ok. Succhi, se vuoi toglierti i vestiti per essere più credibile, magari come un manicino. Chi è che succhia qui? Ecco. Non io. Ah, ok. Aspetta. La borsa anche, Succhi. Becca testo qualud. Oh, merda, no, non mi dare il qualud, bello. Che cazzo ti guardi tu? Che cazzo, ma che cazzo la mi caca? Mi hai dato il qualud. No, vecchio! Sto qua, l'urlo è troppo forte! No, Cristo, l'hai preso male! Pronto! Ciao, Scott! Sto facendo una fila con Steve! Cazzo, ma si sta sciogliendo, questo bello! Sembra proprio il crack, cazzo, quando lo bruci! Pregate insieme a me. Sto pregando, padre. Una preghiera allo Santos Custom. Con la speranza che i soldi siano sempre presenti. Vi lascio. I soldi? No. I soldi? La droga. Ah, meglio ancora. Fatene buon uso. Questi ci fanno davanti. Arriveremo, insieme agli altri angeli, ad infondere altra fede con della droga. Cioè, se ce la facciamo tutti questa droga, altri che angeli che vediamo. A presto. Aveva ragione. Bye.